Amore? Sono l'avatar di Silvia Toffanin, ho detto. Il rischio in certe situazioni delicate è quello di fare domande troppo invadenti. A volte è meglio tacere, anziché dire una parola di troppo. Oggi pubblichiamo un nuovo video di Andrea Zenga e Rosalinda Cannavò. Abbiamo scambiato la foto di Rosalinda con quella di Alessandra Sgolastra, ex di Andrea, nel video precedente. Questo grazie a una nostra iscritta che non ci perdona l'errore. Chiediamo pubblicamente perdono e adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Rosalinda Cannavò e Andrea Zenga festeggiano 2 anni d'amore e si confessano a Silvia Toffanin. A Verissimo si sono conosciuti al Grande Fratello VIP nel 2020 e riflettono sulla loro relazione. E sono tutte belle notizie. Innanzitutto sul matrimonio. Abbiamo l'anello e gliel'ho regalato al nostro primo anniversario, dice Andrea. Il suo sogno è creare una famiglia. Il primo mattone sarebbe una bella ragazza, secondo Andrea. Rosalinda descrive anche il loro segreto: siamo molto uniti. Non ti costa nulla, basta un click, metti un like al video. Ci aiutiamo a vicenda. Andrea non si è mai fatto condizionare dal fatto che io non sia mai stata giudicata. Pace con il padre. E per Andrea Zenga anche il rapporto, in precedenza travagliato, con il padre Walter è una benedizione. Ora, dice Andrea, con papà ora va meglio, dice infatti Zenga. Ogni tanto andiamo anche allo stadio insieme. Abbiamo deciso di lavorare su quello che abbiamo in comune per costruire un nuovo futuro insieme. Non dimenticate di visitare la community e di votare nel sondaggio per questo video. Ricordate cosa ha detto Rosalinda a Verissimo? Avevo affidato la mia vita ad altre persone. Mi era stato detto che per la televisione dovevo perdere dei chili. Per questo per tantissimi anni sono sprofondata nell'anoressia, ma non mi rendevo conto. Non avevo la percezione di come fossi. Credevo a tutto quello che mi dicevano e mi lasciavo condizionare. Dal GF VIP all'altare, la storia d'amore tra Andrea e Rosalinda continua. L'attrice ha confessato la sua relazione con Zenga, affermando che sono molto complici sotto le lenzuola. L'attrice siciliana si è confessata dalle pagine del settimanale Chi, sotto le lenzuola va tutto bene. In tutte le salse, sono anche pro all'uso di sex toys a letto, ma per ora ci bastiamo da soli e non li utilizziamo. Diciamo che ci bastiamo e ci avanziamo. Se in futuro li useremo vi faremo sapere. Io sono una da coccole anche per ore e ore. Lui resiste al massimo 10 minuti, poi si stacca. Andrea ha detto: mi seduce con lo sguardo, ma la preferisco in mutande. Se proprio devo decidere, la preferisco in culotte. Chiacchiere in TV. Chiacchiere in TV. Pubblicità con il cuore. Amore? Sono l'avatar di Anna Valle, ho detto. Sono fiera di essere siciliana. Di questa terra ci sono molte cose che mi corrispondono, una tra tutte, un proverbio: chi nasce tondo non può morire quadrato. Ecco il titolo di oggi. Oriana Marzoli annuncia che lei e Daniele Dal Moro sono tornati insieme. Spero che ci amiate così. Loro sono tornati insieme e tu adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Sembra non avere fine la storia di Oriana Marzoli e Daniele Dal Moro. A quanto pare, Oriana e Daniele stanno insieme. I 2 ex concorrenti del Grande Fratello VIP 7 sono infatti tornati insieme. Dopo diversi litigi e incomprensioni nella casa del GF VIP 7, il rapporto tra la venezuelana e il figlio di Gianpietro Dal Moro era pesante fuori come ai bei tempi, e i due si erano allontanati più volte. Fino a questa riconciliazione. Non ti costa nulla, basta un click, metti un like al video. Inizialmente si trattava di una serie di Instagram Stories postate dai due da un luogo condiviso.
In seguito, però, la seconda classificata del GF VIP 7 ha postato un video con Dalmoro, annunciando la loro riconciliazione. Siamo stati lontani per giorni e ora siamo tornati insieme. Per favore, amateci così, ha scritto nel video. La loro riconciliazione è stata celebrata con un bacio appassionato nella piscina soleggiata dove è stato girato il video, e i continui alti e bassi e gli infiniti tira e molla tra i due non sono evidentemente piaciuti al pubblico. Anche l'esperto di gossip Alessandro Rosica non ha dubbi. Oriana e Daniele sono tornati insieme dopo il peggiore scambio di insulti e minacce. Ricordati di andare sulla community e votare il sondaggio di questo video. La riconciliazione tra Daniele Dalmoro e Oriana Marzoli per l'ennesima volta ha diviso anche i fan. I sostenitori degli Oriele sono entusiasti della reunion, ma non mancano le critiche alla coppia, che non convince più. Un utente di Twitter ha affermato che Oriana e Daniele sono la definizione della parola spudorati e ha detto sarcasticamente che dovrebbero già trovare un nuovo colpevole per la loro prossima lite. Secondo lui, i due non hanno più alcuna credibilità. D'altra parte, morti di fama, è il verdetto di qualcun altro, e mostra ciò che molte persone pensano di questo ménage, che è tutto per ottenere riconoscimenti e nient'altro. Hanno chiesto: perché fa così caldo? Sono l'avatar di Albert Einstein. Ho detto, c'è una forza motrice più forte del vapore, dell'elettricità e dell'energia atomica, la volontà. Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Il caldo estremo che si sta verificando nel mondo è causato da una serie di fattori, tra cui, 1. Il cambiamento climatico. Il riscaldamento globale sta causando un aumento della temperatura globale, che si traduce in condizioni meteorologiche più estreme, tra cui ondate di calore. 2. La deforestazione. La deforestazione rimuove alberi, che aiutano a raffreddare l'ambiente assorbendo l'anidride carbonica. Questo può portare a un aumento delle temperature e ad altre condizioni meteorologiche estreme. 3. L'inquinamento. L'inquinamento atmosferico può contribuire al riscaldamento globale e ad altre condizioni meteorologiche estreme. 4. I cicli naturali. C'è anche una componente ciclica alle ondate di calore, che possono essere causate da fattori come l'oscillazione decadal-pacifica, PDO, e l'oscillazione multidecadal-atlantica, AMO. La combinazione di questi fattori sta portando a un aumento della frequenza e dell'intensità delle ondate di calore in tutto il mondo. Queste ondate di calore possono avere un impatto significativo sulla salute umana, sull'economia e sull'ambiente. Qual è il programma più visto in Italia? Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. Il programma televisivo più visto in Italia è il Festival di Sanremo. Il festival è un concorso canoro che si tiene ogni anno a Sanremo, in Liguria. Il concorso è stato trasmesso per la prima volta nel 1951 e da allora è diventato uno degli eventi televisivi più popolari in Italia. Il festival è trasmesso dalla RAI, la televisione pubblica italiana. Il programma è seguito da milioni di persone in Italia e in tutto il mondo. Il vincitore del Festival di Sanremo rappresenta l'Italia all'Eurovision Song Contest, il concorso canoro più importante d'Europa. Italia è la prima nel mondo. Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e rispondi al quiz e vota i sondaggi. L'Italia è la prima nel mondo in molti campi, tra cui un'arte e cultura. L'Italia è la culla della civiltà occidentale e vanta un patrimonio artistico e culturale senza eguali. Il paese è sede di alcune delle più famose opere d'arte del mondo, come la Cappella Sistina, il Colosseo e la Torre di Pisa. 2. Cucina. La cucina italiana è una delle più famose e apprezzate al mondo. Il paese è famoso per le sue ricette tradizionali, come la pasta, la pizza e il risotto. 3. Moda. L'Italia è una delle capitali mondiali della moda. Il paese ospita le più importanti case di moda del mondo, come Gucci, Armani e Versace. 4. Design. L'Italia è una delle nazioni leader nel design industriale e di prodotto. Il paese ha prodotto alcuni dei più iconici oggetti di design del XX secolo, come la sedia superleggera di Gio Ponti e la lampada a arco di Achille Castiglioni. 5. Automobili. L'Italia è una delle nazioni più importanti nel settore automobilistico.
Il paese è sede di alcune delle più famose case automobilistiche del mondo, come Ferrari, Lamborghini e Maserati. 6 Turismo. L'Italia è una delle destinazioni turistiche più popolari al mondo. Il paese è famoso per le sue bellezze naturali, come le Alpi, il Mar Mediterraneo e le isole della Sicilia e della Sardegna. L'Italia è un paese ricco di storia, cultura, arte, moda, design e gastronomia. È una destinazione turistica di fama mondiale e un leader in molti settori industriali. Sette magnifici sette. Sono l'avatar di Richard Gere. Ricordate la mia storia d'amore? Nel film Pretty Woman con Vivian era un'altra cosa. Abbiamo pubblicato ieri le terze 3 coppie di VIPs che si sono lasciate nel 2022, oggi finalisti. Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Michelle Hunziker e Tommaso Trussardi. Pamela Barretta. Chi è la nuova, presunta, fiamma di Tommaso Trussardi? Con Michelle Hunziker è di nuovo finita. La Hunziker viene vista in compagnia di Bastian Müller, imprenditore tedesco che vive a Francoforte e che sembra estraneo al mondo dello spettacolo. Dalle foto, pubblicate dal Magazine Key, sembra che tra i due siano affiatati, anche se non hanno ancora confermato la relazione. Michelle ha detto: "C'è un grande gossip. È nata una grande storia d'amore". Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. C'è un ritorno di fiamma tra Alessia Marcuzzi e l'ex marito Paolo Calabresi? O un riavvicinamento tra due persone che continuano a volersi bene? Le foto pubblicate su Gente mostrano i due insieme a Formentera, l'isola dove andavano spesso in vacanza, tra baci e abbracci. Nel settimanale Gente c'è scritto che, fortemente voluto da Calabresi, che dopo la rottura si è detto pronto a tutto pur di riconquistare l'ex moglie. Quindi sembrerebbe che la coppia voglia tornare insieme. Speriamo. Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e rispondi al sondaggio: qual è la coppia che preferisci? Wanda ha detto 2 punti sì, sono innamorata. Dopo settimane di chiacchiere, il gossip tra Wanda Nara e il rapper argentino al secolo Elian Angel Valenzuela lo conferma, lei innamorata. Dalla Turchia arriva la notizia che Mauro Icardi, il calciatore del Galatasaray, ex dell'Inter e del Paris Saint-Germain, si sposta in Turchia. Avrebbe conosciuto una nuova fiamma dopo la separazione dalla moglie Wanda Nara. Si tratta di Devrim Özkan, attrice e modella. Sono l'avatar di Richard Gere. Ricordate la mia storia d'amore? Nel film Pretty Woman con Vivian era un'altra cosa. Abbiamo pubblicato ieri le seconde 3 coppie di VIPs che si sono lasciate nel 2022, domani i finalisti. Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Abbiamo deciso di intraprendere strade separate, dopo tanti anni insieme. Ecco cosa ha postato dopo la rottura della sua storia d'amore di Valentina Ferragni, influencer da milioni di follower, e Luca Vezzil. La loro storia è durata quasi 9 anni, tra convivenza e promesse importanti. Dopo le chiacchiere di crisi e un periodo di lontananza la scorsa estate, è arrivato l'addio definitivo. Cosa succederà nel 2023? Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. A fine gennaio la separazione tra Michelle Hunziker e Tommaso Trussardi e le chiacchiere hanno fatto il giro del web. La coppia era solida e sposata da più di 10 anni, hanno deciso di prendere strade diverse. La bella conduttrice e Trussardi non hanno rivelato le cause che hanno portato alla drastica decisione.
La bella svizzera ha avuto un flirt con il medico Giovanni Angiolini, mentre si chiacchiera che Trussardi il flirt lo ha avuto con Pamela Barrett. Ma quindi come stanno ora le cose? Che sia il 2023 sia per loro l'anno della riconciliazione. Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e rispondi al sondaggio: qual è la coppia che preferisci? La separazione tra l'ex capitano della Roma e la conduttrice ha lasciato tutti a bocca aperta. Con 2 comunicati diffusi dall'ANSA, rigorosamente separati, Ilari e Francesco hanno annunciato la fine del loro amore dopo più di 15 anni e 3 figli insieme: Chanel, Christian e Isabel. Hanno iniziato a agire gli avvocati, storie di Rolex rubati e la comparsa di una nuova figura. Totti ha trovato una nuova fiamma, Noemi Bocchi. Anche la conduttrice ha voltato pagina e ritrovato la felicità accanto all'imprenditore tedesco Bastian Müller. Domani è un altro giorno. Sono l'avatar di Richard Gere. Ricordate la mia storia d'amore nel film Pretty Woman con Vivian era un'altra cosa. Abbiamo pubblicato oggi le prime 3 coppie di VIPs che si sono lasciate nel 2022, domani e dopodomani le restanti 6. Non sono queste le storie d'amore e adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Alessia dice: abbiamo deciso di lasciarci, ma la nostra famiglia continuerà a esistere. È finito la storia. Dopo 8 anni, il matrimonio tra Alessia Marcuzzi e Paolo Calabresi Marconi. E infatti, la conduttrice ha ribadito che resterà uguale il rapporto che lega Mia Facchinetti e Tommaso Inzaghi, nati della precedenti relazioni con Francesco Facchinetti e Filippo Inzaghi. I due, sposati da 9 anni, sono stati a lungo una delle coppie più belle e affiatate del mondo dello spettacolo. Ma il loro matrimonio veniva dato per spacciato dalle chiacchiere da oltre 2 anni e mezzo. Chi sarà il nuovo amore di Alessia? Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. È un sentimento cambiato quello che lega oggi i due VIPs Lisa Bonet e Jason Momoa. L'amore tra noi prosegue, in modi che vogliono essere conosciuti e vissuti, ha scritto la coppia quando hanno annunciato la separazione dopo 15 anni di amore e 2 figli. La scelta è stata presa con molta sofferenza, ma era necessaria per vivere le rispettive vite. La star di Aquaman non vuole più proseguire con la bellissima modella Lisa. Ora Jason e Lisa cercano di trascorrere molto tempo insieme. Hanno deciso di lavorare sulle cose che non andavano più nella loro relazione, invece che gettare la spugna, perché hanno investito molto l'uno nell'altra. Avrebbe detto un amico della coppia al magazine. Cosa succederà 2023? Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e rispondi al sondaggio: qual è la coppia che preferisci? Il matrimonio è precipitato all'improvviso, quello tra il campione di football americano e la bellissima modella. A qualche mese di distanza dal loro 13° anniversario, è stato annunciato sui social la fine del loro amore. Si sono lasciati amichevolmente, senza confessare i motivi. La coppia ha mantenuto un rapporto civile per il bene dei figli, così come hanno fatto tutte le altre coppie che si sono dette addio in questo 2022. Il giocatore ha già puntato la modella slovacca Veronika Rajek, 26 anni. Si chiacchiera che è la nuova fiamma di Tom Brady. Su internet e sui social credono che i due possano avere una relazione, ma non abbiamo notizie certe che lo confermano. Cosa succederà a queste stars nel 2023? Amore?
Sono l'avatar di Clark Gable, la mia storia d'amore nel film Via col vento con Rossella era un'altra cosa. Federico Nicotera e Carola Carpanelli, due dei protagonisti della passata edizione di Uomini e Donne presentata da Maria De Filippi. Non è questa una storia d'amore? Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Sono stati visti insieme dopo la fine del loro rapporto d'amore, la cui fine è stato reso noto lo scorso giugno dalla coppia e da Federico tramite un post su Instagram, confermato poi da Carola. Cosa è successo? Al momento non sappiamo dire altro. Ma siamo curiosi di sapere come va a finire. Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. La storia è nata grazie al programma condotto da Maria De Filippi. Federico come tronista, lei nel ruolo di corteggiatrice che dopo svariati problemi accaduti durante la vita di coppia è stata interrotta. Dice Carola, la causa non sarebbe il tradimento da parte di Federico, ma il modo di pensare differente che avrebbero portato i due ad allontanarsi. Ecco cosa aveva detto Federico, dicendo di averci creduto fino alla fine. Pensavo fosse chiara la situazione tra me e Carola, ma evidentemente non è così. Voglio dirlo in maniera esplicita perché per troppi giorni ho letto cattiverie, ipotesi e teorie assurde che non rappresentano la realtà dei fatti. Tra me e Carola è finita. Purtroppo le cose non sono andate come speravo. Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e rispondi al sondaggio, da che parte stai? E dai un'occhiata a tutti i sondaggi. Le chiacchiere dicono che Carola e Federico sarebbero visti insieme in un salone di bellezza a Roma, dove Carola era andata a tagliarsi i capelli. In seguito l'ex tronista l'avrebbe raggiunta all'interno del salone di bellezza, nella quale la parrucchiera di Carola ha registrato una diretta, inquadrando i due personaggi coinvolti nel gossip. È diventato virale sui social il video in cui si vede Carola presso il salone di bellezza di Roma, e mentre una hairstylist le sta sistemando i capelli, dalla grande vetrata che dà sulla strada compare Federico. Sembrerebbe che su Twitter siano state pubblicate anche foto dei Nicotelli sorridenti mentre si trovano proprio all'interno di Hair Couture. I fan della coppia sono tutti felici. Sono l'avatar di Leonardo DiCaprio. La storia d'amore nel film Titanic con Rose era un'altra cosa. Oriana Marzoli conferma la rottura con Daniele Dal Moro. Non è questa una storia d'amore? E adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Le cose non sempre vanno come nei film, e il rapporto per gli ex GFini sembrerebbe naufragato. Ecco le parole di Oriana. Oriana comprende che i suoi fan lo fanno in modo carino, così come è consapevole che molte persone si affezionano tantissimo alle coppie nate nei reality. Le cose però non sempre vanno come nei film. Vedere in forma carina, perché lo so che lo fanno in forma carina. Mi prendete in giro che vado a vedere questa persona o a volte pensate che le storie sono in risposta per provocare? No. Nessuna storia per provocare nessuno. Giuro ragazzi. Io non faccio questo gioco. Anche se sembro una bambina, giuro che alla fine ho 31 anni. Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. Continua Oriana, io voglio una vita seria, voglio una famiglia. Voglio tutto quello che forse non sembra che voglio, ma che in realtà voglio. Quindi forse lo fate con una buona intenzione di mandarmi tanti video di questa coppia. Ma quando le cose non vanno più, basta, finisce lì. E non succede niente. Potete seguirci ognuno dalla sua parte e non succede niente. Non voglio dire a nessuno, no, venite con me, no, andate con lui. Ma figurati. Chi sono io per dire una cosa del genere? Io non ho nessun tipo di guerra con nessuno, quindi io vi chiedo solo, se mi volete aiutare, se mi volete bene, di non insistere in questo. Adesso insisto io. Ripeto, so quanto la gente si può affezionare a una coppia, lo so.
Purtroppo, le cose non sono sempre come in un film. È la vita reale. Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e rispondi al sondaggio "Da che parte stai?" e dai un'occhiata a tutti i sondaggi. Grazie per tutto ciò che deciderai di fare. Semplicemente vi chiedo. Nessuno vuole nessuna guerra. Infatti io non voglio dire neanche il nome di nessuno. Io sto bene e voglio continuare la mia vita. Ragazzi, non succede niente. Io non ho nessun problema e non voglio nessuna guerra. Voglio tantissimo i miei amici. Ero innamorata di questa persona. Tutto l'amore è stato vero. Il rapporto è stato vero. Io l'ho detto, mi sono innamorata, non era solo voler bene. Mi ero innamorata veramente. Non ha funzionato. Io ho fatto di tutto, ok? Come l'altra persona che ha fatto di tutto. Ma questa non è una guerra. Semplicemente, ragazzi, non chiedete di me. Basta. È solo un piacere che vi chiedo. Voglio solo sentire che posso continuare la mia vita senza ferire nessuno. Ha chiuso Oriana. Ultime notizie. Sono l'avatar di Maria De Filippi, ho detto dopo la morte di Maurizio Costanzo. Grazie per l'amore che ci avete fatto arrivare dopo quello che è successo. Brutti ricordi e adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Pasqualino Maione ricoverato in ospedale. Non ce la faccio più. Non è fortunato in ospedale ancora una volta. Ex volto di Amici di Maria De Filippi, nella 7ª edizione, quella vinta da Marco Carta, per capirci. Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio. I suoi fan ricordano che in una intervista rilasciata al settimanale Nuovo Pasqualino Maione non si è mai ripreso del tutto dal Covid, contratto per ben 2 volte consecutive la malattia lo scorso anno. Il Covid avrebbe aggredito l'ex stella del talent show di Canale 5 in un modo aggressivo, provocando una degenerazione della malattia. È questo il motivo perché Pasqualino si è allontanato per un periodo dai social e quando ci torna aggiorna sempre i suoi fan sul suo stato di salute. Ti invito ad andare nella homepage e cliccare su Community e partecipate al quiz Indovina chi canta queste canzoni. E dai un'occhiata a tutti i sondaggi. Grazie per tutto ciò che deciderai di fare. Ecco cosa ha detto Pasqualino. La febbre non passava, quindi mi hanno ricoverato e, dopo aver fatto le analisi, mi hanno trovato tutti i valori sballati. Hanno scoperto che avevo un virus che aveva coinvolto tutto il corpo. L'infezione polmonare era arrivata al cervello causando una meningite che hanno preso appena in tempo. Da tempo combatto con questa patologia che ha colpito il cervello e il midollo. I medici mi hanno preso appena in tempo e adesso stanno provando a farmi vivere al meglio e a farmi guarire. Adesso sono ancora in terapia, sono sotto controllo. La strada ovviamente è ancora lunga, ma ce la farò, ce la metterò tutta e adesso vi abbraccio. Chiude così il cantante. Tanti auguri di guarigione. Amore. Sono l'avatar di Amadeus, ho detto, se mi mandano via, vado via. Che devo fare? Ha detto. Sono consapevole che qualsiasi allenatore è esonerabile. Con il 15-20% di share in meno sarei giustamente esonerato. Annalisa si è sposata, di nascosto senza far sapere nulla alla stampa. Quindi fiori d'arancio e adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. È arrivato il giorno più bello per Annalisa Scarrone e Francesco Muglia il 29 giugno. Hanno detto il fatidico sì ad Assisi, nella Basilica di San Francesco. Avevano detto di sposarsi il 1 luglio a Tellaro, Borgo di Lerici, in Liguria, e in barba a tutti hanno deciso di sposarsi in gran segreto nella città di San Francesco con rito religioso. Annalisa e Francesco sono convolati a nozze durante una cerimonia intima, all'oscuro dei media e della stampa. Secondo le chiacchiere in TV i neosposi avrebbero detto il fatidico sì intorno alle 18:30. Per il canale ti invito adesso di mettere un bel like e ti sentirai meglio.
La coppia si è conosciuta nel 2016 durante un evento per Costa Crociere dove Francesco Muglia è vicepresidente dell'area marketing e da allora non si sono mai lasciati. Annalisa e Francesco sono molto riservati e il matrimonio annunciato a Tellaro aveva creato molte attese. Nel suo profilo Instagram Annalisa ha pubblicato alcune foto romanticissime che la vedono indossare un meraviglioso abito da sposa, esclusivo, ma in linea con il suo stile rock. Ha scelto un abito bianco in pizzo corto, attillato, con collo alto e maniche lunghe, firmato Dole Gabbana. I capelli Annalisa ha scelto di raccoglierli in una coda alta. I fan sono felici e hanno commentato con numerosi auguri di felicità. Nel salutare ti invito ad andare nella home page e cliccare su Community e partecipate al quiz. Indovina chi canta queste canzoni. E dai un'occhiata a tutti i sondaggi. Grazie per tutto ciò che deciderai di fare. Condoglianza. Sono l'avatar di Milly Carlucci, un lutto che non volevo annunciare e che fa veramente male all'anima. E come sempre adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Il dolore per Caroline Smith è veramente forte. Ci mancherà molto. Sapevamo tutti che questo giorno sarebbe arrivato prima o poi e come succede in questi casi si mette la testa sotto la sabbia. Pur di non pensarci, una perdita gravissima è quella da poco annunciata. Caroline Smith è la famosa ballerina, coreografa e personaggio televisivo britannica, nata a Glasgow nel 1960. Dal 2007 è conosciuta anche nel nostro paese perché era una presenza fissa in veste di giuria, nel noto programma della Rai, condotto da me, Ballando con le Stelle. Come già detto, dal 2007 lavoro a stretto contatto con Milly Carlucci, facendo parte della giuria fissa di Ballando con le Stelle. Nel 2015 ha confessato di avere un tumore al seno, purtroppo recidivo già per la terza volta, come aveva dichiarato Caroline nella trasmissione di Domenica in Amara Venier. È questo il motivo perché è diventata testimonial dell'AIRC. Caroline Smith e il tumore, quando è tornato, per la terza volta, è stato devastante. Avevo paura di morire. Ho scoperto il cancro grazie ai miei cani. Ho avuto momenti di cedimento. Mi piace vivere. Ho una lista lunga di cose da fare. Voglio aiutare più donne possibili a ritrovare se stesse. E ho iniziato un nuovo progetto per le pazienti oncologiche che vogliono danzare. Una grande perdita e noi di Chiacchiere in TV sappiamo cosa vuol dire perdere un'anima bella. Stai in pace, Milly. Amici di Chiacchiere in TV. Partecipa. Amica o amico, evviva! Sei giunto alla fine del video. Di seguito ci sono i consigli ad altri video. Ci rende felici per il gradimento e per restare aggiornati iscriviti e attiva la campanella. Cosa ti costa? Se vuoi mantenere il legame che ci unisce, non puoi rifiutarti di farlo. Metti un bel like. Non sai di cosa sono capace. Un caloroso saluto da Gossipino e dalla mia passerina e torna a trovarci presto. Se davvero ci tieni a me, devi farlo. Ciao amica o amico, ti va di guardare altri video? Clicca sul filmato scelto. Se ami il gossip e i social, noi pubblichiamo video tutti i giorni. È stato un piacere averti qui, torna a trovarci, ti aspettiamo. Ciao ciao.